Il brutto anatroccolo Era estate e fuori la campagna era meravigliosa. Il grano era giallo, il fieno era ammucchiato su prati verdi e proprio là passeggiava una cicogna con la sua lunga gamba rossa. La cicogna parlava egiziano, poiché quella era la lingua che le aveva insegnato sua mamma. Tutto intorno ai prati e ai campi c'erano distese di boschi e fra le loro fitte foglie splendevano profondi laghi, luminosi e azzurri. Proprio in mezzo a quella campagna, sotto ai raggi del sole, c'era un antico feudo che era circondato da canali profondi e dalle mura di cinta fin giù nell'acqua. Pianti rampicanti tendevano i loro verdi rami, alcune dei quali erano così alti che sotto di loro ci sarebbe potuto stare un bimbo in piedi. Là era tutto silenzioso e selvaggio, come in un bosco, ed un'anatra aveva fatto il suo nido e covava i suoi anatroccoli. L'anatra però ormai ne aveva abbastanza, poiché la cosa durava da troppo tempo e le altre anatre andavano a nuotare nei canali, dimenticando di farle visita. Ma finalmente... Pii! Pii! Si aprì un uovo dopo l'altro. Pii! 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 E da ogni uovo uscì un anatroccolo. Ripra! Corri! Corri! disse l'anatra ai suoi anatroccoli ed ognuno, a seconda delle proprie forze, si affrettò a guardare il mondo attraverso le foglie. Pii! Pii! Com'è grande il mondo! dicevano i piccoli anatroccoli. E infatti, che differenza in confronto allo stretto uovo in cui erano stati finora. Ripra! Credete che il mondo sia tutto qui? rispose la saggia anatra. Il mondo si estende molto più in là. Dall'altra parte del giardino arriva fino al campo, dove io non sono ancora stata. Fra! Come siete carini, però tutti insieme! Ripra! E continuò. Ma non ho finito qui! Ripra! C'è ancora un altro uovo che deve rompersi. Chissà quanto durerà ancora questa storia. Comincio ad averne abbastanza. Ma poi dovete rimettersi a covare. Come stai? Le chiese una vecchia anatra che era andata a farle visita. La mamma anatra le rispose. C'è un uovo che non vuole aprirsi. E aggiunse. Pare impossibile. Non si vede ancora nessun buco. Ripra! Ma guarda un po' gli altri e dimmi se non sono i più belli anatroccoli che si possano vedere. Ripra! Assomigliano al loro papà come parti uguali di una stessa mela. Quel farabutto di un po' che mi venga a trovare una volta. La vecchia anatra rispose. Fammi un po' vedere quel uovo che non si vuole aprire. Scommetto che è un uovo di tacchina. È successo anche a me una volta e ti assicuro che non sapevo più come fare con gli altri anatroccoli che avevano paura dell'acqua. E continuò. Io gridavo, strillavo. Tutto inutile. Fammi un po' vedere quell'uovo. Vedi? Avevo ragione io. È un uovo di tacchina. Lascialo lì e pensa piuttosto ad insegnare a nuotare ai tuoi natroccoli. Mamma anatra rispose. Rip, voglio covarlo ancora un po'. Cosa vuoi? Ci sono già stata tanto che non mi succederà niente arrestarci ancora un po'. La vecchia anatra rispose. I gusti al mondo sono vari. E se ne andò. Poi all'improvviso si sentì. Pip! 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 Era il grosso uovo che si era aperto e ne uscì un anatroccolo straordinariamente grosso e straordinariamente brutto. Mamma anatra lo esaminò ben bene e disse. Rip! Questo qui è proprio orribile. E veramente non assomiglia a nessuno degli altri. Che sia un piccolo tacchino. Lo vedremo. Lo spingerò io stessa nell'acqua. Prap! Il giorno dopo c'era un tempo incantevole. e mamma anatra andò al canale con i suoi anatroccoli. Plash! Plash! Uno dopo l'altro li gettava tutti nell'acqua. Gli anatroccoli andavano sott'acqua e poi ritornavano a galla. Nuotando si trovavano proprio a loro agio nell'acqua. E anche l'anatroccolo grosso e brutto nuotava insieme agli altri. No, no! disse mamma anatra. Non c'è più dubbio! Riprop! Questo è proprio figlio mio! non è un tacchino! Come usa bene le zampette! A guardarlo attentamente non è così brutto! Prap! Anzi è così carino! E poi disse agli anatroccoli Riprop! Riprop! Venite un po' qui tutti! Vi insegnerò a stare al mondo! Prima di tutto vi presenterò alla corte delle anatri. Però statemi vicino! non vorrei che qualcuno vi schiacciasse coi piedi o che attirassi l'attenzione del gatto! Prap! E così entrarono nella corte delle anatre e trovarono una straordinaria agitazione. Due famiglie litigavano per una testa d'anguilla che alla fine andò in bocca al gatto. Prap! Guarda come vanno le cose in questo mondo! Disse mamma anatra che rimase col becco aperto perché avrebbe voluto anch'essa la testa di anguilla. Poi rivolgendosi agli anatroccoli disse su muovete le vostre zampette avanti rip rap rip rap affrettatevi ed inchinatevi davanti a quella vecchia anatra che vedete laggiù ed indicandola col becco continuò quella è la vecchia anatra è l'anatra più grande della corte ed è un po' pesante perché nelle sue vene scorre sangue spagnolo vedete? porta una fascia rossa intorno ad una zampa rap è la più grande onorificenza che un'anatra possa ottenere rip rap è segno che non deve andare persa e che si vuole che sia conosciuta da uomini e animali su dunque rip rap rip rap rap tenete per bene le zampette rap un anatroccolo ben educato le posa ben lontane l'una dall'altra proprio come la vostra mamma su andate e così fecero ma tutte le anatre osservando gli anatroccoli commentavano guarda un po' quanti sono come se non fossimo già abbastanza e aggiunsero quello là così brutto oh quello poi noi non lo vogliamo e un'anatra gli si avvicinò mordendolo alla nuca mamma anatra gridò lascialo in pace non fa male a nessuno ma l'anatra rispose ma è troppo grosso poi intervenne la vecchia anatra con la fascia rossa alla zampa e disse mamma anatra ha dei bei figlioletti proprio belli tutti tranne uno allora mamma anatra rispose non è proprio bello è vero ma ha un cuore buono nuota proprio come gli altri anzi forse anche meglio rap e poi aggiunse penso che non crescerà più tanto e col tempo diventerà come gli altri poi col becco accarezzò la testa del brutto anatroccolo e rivolgendosi alle anatre disse vedrete come diventerà forte e attivo e alla fine la vecchia anatra disse fate come se foste a casa vostra e se trovate una testa d'anguilla portatemela e così mamma anatra e i suoi anatroccoli rimasero nella corte ma per il brutto anatroccolo le cose non andavano bene e anatre e galline lo stuzzicavano e lo beccavano perché non era un anatroccolo come gli altri il tacchino poi che era nato con gli speroni e credeva di essere un imperatore appena vide il brutto anatroccolo diventò rosso in testa andò verso di lui come una nave a vele spiegate e gorgogliò minaccioso toc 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 il brutto anatroccolo non sapeva più cosa fare ed era veramente dispiaciuto per essere così brutto e per essere preso in giro da tutta la corte col passare dei giorni le cose peggiorarono sempre di più e perfino i suoi fratelli anatroccoli lo trattavano male e gli dicevano se almeno andassi a finire in bocca al gatto così alla fine il brutto anatroccolo decise di andarsene via dalla corte delle anatre volò su una siepe e gli uccelli che vi stavano appoggiati fuggirono subito via il brutto anatroccolo pensò pip pip sono così brutto che scappano tutti via da me e proseguì finché non arrivò ad uno stagno in cui abitavano le anatre selvatiche e si sentiva così stanco e triste che si addormentò alla mattina le anatre selvatiche lo videro lo osservarono attentamente e dissero buongiorno compagno il brutto anatroccolo si inchinò e disse pip pip buongiorno a voi poi le anatre selvatiche dissero potrei far parte della nostra famiglia però devi prometterci che non sposerai nessuna di noi ma al brutto anatroccolo bastava il permesso di poter stare nello stagno berne l'acqua e riposarsi fra i giunchi e per due giorni rimase là tranquillo poi arrivarono due oche selvatiche che gli dissero senti tu sei talmente brutto che quasi quasi sei carino e insomma a noi piaci qua qua il brutto anatroccolo che non aveva mai ricevuto complimenti stava per ringraziare le oche selvatiche quando all'improvviso sentì pum pum e le due povere oche selvatiche cadero morte colorando di rosso l'acqua dello stagno pum pum e vide arrivare dai giunchi un'intera schiera di oche selvatiche pum pum un altro scoppio pum pum allora il brutto anatroccolo capì che lo stagno era circondato dai cacciatori e cercò di nascondere la testa sotto all'ala ma nello stesso momento arrivò davanti a lui un grosso cane il muso del cane con la bocca aperta e i denti aguzzi toccava quasi la testa del brutto anatroccolo e la lingua gli pendeva sul collo quando all'improvviso il cane se ne andò senza averlo toccato allora il brutto anatroccolo pensò che spavento pip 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 ma almeno la mia bruttezza è servita a qualche cosa e così rimase là in silenzio passarono parecchie ore prima che il brutto anatroccolo avesse il coraggio di guardarsi intorno poi uscì dallo stagno e corse attraverso i campi e i prati ed ecco arrivare una tempesta tremenda ma pian piano con fatica riuscì a raggiungere una casupola tanto diroccata che sembrava non sapere da che parte cadere il brutto anatroccolo riuscì ad entrare da una fessura e una volta dentro vide che la casupola era abitata da una signora con un gatto e una gallina che chiamava i suoi figlioletti il gatto sapeva fare la gobba ma sapeva anche fare le fusa e quando la signora lo accarezzava contro pelo riusciva anche a fare le scintille la gallina aveva delle zampe molto corte e per questo si chiamava gamba corta ma sapeva fare le uova d'oro il gatto e la gallina andarono verso il brutto anatroccolo il gatto cominciò a fare le fusa e la gallina disse in seguito arrivò la signora e dato che non ci vedeva bene si chiese e questo che cos'è e pensando si trattasse di una bella anatra grassa aggiunse guadagneremo molto vendendo le tue uova hai tre settimane di tempo per fare le uova altrimenti dovrò mandarti via passate le tre settimane di uova non ne uscì neanche l'ombra e il brutto anatroccolo stava per essere cacciato ma grazie alla gallina e al gatto che si erano affezionati a lui alla fine poter rimanere il gatto e la gallina dicevano sempre una frase noi e il mondo infatti erano convinti di rappresentare la metà migliore di tutto il globo terrestre il brutto anatroccolo aveva provato a spiegare che la loro convinzione poteva anche non essere giusta del tutto ma la gallina che non sopportava di essere contraddetta gli rispose sai forse fare le uova tu? il brutto anatroccolo rispose no e la gallina gli chiese ancora e allora tieni chiuso il becco poi ci si mise pure il gatto sai miau fare la gobba le fusa miau le scintille miau e il brutto anatroccolo rispose no e allora non hai miau il permesso di contraddirci miau e così il brutto anatroccolo smise di parlare e passava il tempo in un angolino solo e triste a pensare all'aria fresca al sole e sentì un tale desiderio di nuotare sull'acqua che finì col confidarsi con la gallina ma questa gli rispose cosa dici non hai niente da fare e perciò co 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 covi strane malinco co conie poi aggiunse impara a far le uova e le fusa e vedrai che sarai di buon umore co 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 il brutto anatroccolo rispose oh ma è così bello nuotare nell'acqua limpida oh così bello rinfrescarsi la testa e immergersi fin nel profondo dell'acqua la gallina ridendogli rispose oh oh sai che bel divertimento domanda un po' al gatto che è la persona più intelligente che io co co conosca se gli farebbe piacere nuotare o immergersi nell'acqua di me non parlo neppure poi continuò domanda anche alla signora che ha più giudizio di qualunque essere umano se le piacerebbe tanto nuotare e lasciarsi bagnare la testa dalle onde co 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 allora il brutto anatrocco lo esclamò voi non potete capirmi e la gallina rispose se non possiamo capirti noi che siamo co co così intelligenti chi vuoi che ti capisca e continuò cerca co co di non avere troppi grilli per la testa e di sognare di essere diverso dagli altri credi alle mie parole perché io non ti di co co che la pura verità e solo da questo si ricco conoscono i veri amici poi la gallina continuò a parlare da sola co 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 senza perdere altro tempo tornò a nuotare nello stagno e ad immergersi in profondità però tutti gli animali continuavano a guardarlo male a causa della sua bruttezza intanto venne l'autunno con le tempeste i venti le foglie ingiallite che danzavano nell'aria poi arrivò poi arrivò l'inverno le nubi cariche di neve si abbassavano sempre più vicini alla terra e un corvo sulla siepe gridava per il freddo insomma si gelava solo a pensarci un giorno in cui il sole tramontava in tutto il suo splendore il brutto anatroccolo vide dei grossi uccelli di un bianco abbagliante con dei lunghi colli flessibili il brutto anatroccolo non aveva mai visto prima i cigni erano così belli che si incantò a guardarli i cigni tirarono uno strano grido allargarono le loro grandi ali bianche e se ne andarono da quel posto freddo verso il sole e il mare azzurro i cigni volavano in alto e il brutto anatroccolo guardandoli iniziò a rotolarsi nell'acqua come una ruota emozionato poi allungò il collo verso il cielo ed immise un verso tanto stridulo che fece paura anche a lui il brutto anatroccolo non poteva più dimenticare quei cigni dalle ali bianche e quando scomparirono dalla sua vista tornò ad immergersi nell'acqua teneramente il brutto anatroccolo non poteva fare a meno di nuotare continuamente in su e in giù per non gelare sentiva il ghiaccio intorno a lui ben presto dovette lavorare con le zampette per tenere lontano il ghiaccio finché stanco rimase fermo in silenzio tra il ghiaccio fortuna volle che la mattina dopo passasse di lì un contadino che lo vide il contadino ruppe con i suoi grossi zoccoli il ghiaccio prese il brutto anatroccolo e se lo portò a casa la moglie si prese cura del brutto anatroccolo e lo fece tornare in splendida forma i figli del contadino volevano giocare con il brutto anatroccolo ma lui che temeva volessero fargli del male scappò e cade nella brocca del latte la moglie vedendo cosa aveva combinato iniziò a battere forte le mani e il brutto anatroccolo spaventatissimo volò sulla mensola sulla quale c'era il burro da lì cade nella farina e alla fine era bello impanato come una cotoletta la moglie continuava a rincorrere il brutto anatroccolo per fortuna trovò la porta aperta e scappò lontano andando ad appoggiarsi esausto sulla neve appena caduta quanti dolori dovette sopportare ancora quell'inverno il povero brutto anatroccolo ma poi tornò il sole tiepido la lodola cominciò a cantare e arrivò la primavera il brutto anatroccolo allora poté di nuovo spiegare le ali che nel frattempo erano diventate più forti e resistenti e così quasi senza accorgersene arrivò in un meraviglioso giardino con meli in fiore ruscelli limpidi e canali silenziosi in quel giardino era tutto silenzioso e odorava di primavera il brutto anatroccolo all'improvviso vide due cigni erano così belli con le loro piume bianche arricciate e scivolavano lenti sull'acqua il brutto anatroccolo pensò se io che sono così brutto mi avvicino a questi uccelli così belli mi morderanno a morte e poi continuò ma che importa meglio essere ucciso da loro che trattato male dalle anatre e beccato dalle galline il brutto anatroccolo decise di andare incontro ai cigni bianchi ed aveva così paura che chinò la testa sull'acqua temendo che i cigni lo avrebbero ammazzato ma che sorpresa nell'acqua c'era specchiato il suo ritratto non era più il brutto anatroccolo grosso goffo e grigiastro era un cigno ora si sentiva finalmente felice e libero i cigni grandi gli andarono vicino e lo accarezzarono con il becco a un certo punto nel giardino entrarono dei bei bambini che gettarono pane e grano nell'acqua poi il più piccolo di loro disse guarda ce n'è uno nuovo allora gli altri bambini iniziarono a saltare e a ballare dalla gioia poi corsero via e tornarono con la mamma e il papà mentre un bambino buttava pane e focaccia un altro disse guarda mamma l'ultimo arrivato è il più bello di tutti guarda che portamento così elegante i vecchi cigni si inchinarono davanti a lui preso dalla timidezza e dalla vergogna e nascose commosso la testa sotto all'ala era felice non superbo chi ha un buon cuore non conosce la superbia era stato tanto perseguitato e ora si sentiva dire che era il più bello tra tutti gli uccelli i cespugli degli alberi si piegavano verso di lui fin sopra l'acqua come per accarezzarlo i raggi del sole sembrava volessero salutarlo e allora il cigno disse non avrei mai conosciuto tanta gioia se prima non fossi stato il piccolo brutto anatroccolo se ti è piaciuta questa favola iscriviti al canale Fiabe per bambini su youtube e clicca mi piace su facebook.com slash fiabe bambini grazie a tutti